E' un giardino, e' un giardino, e' un giardino, e' un giardino, poi noi siamo i femmini, c'è padre maschio che sta facendo uno bravo, ma' immaginato un po', c'e' una femmina e' arrivo! Siamo di una femmina, perfetto femmina, e' un po' maschio che è bravo, e siamo di una squadra che femmine, e le femmine sono bravi, le femminucce, e siamo femminucce, e' un giardino a scuola che c'è una femminuccia! mamma ti devo un po' che si può e poi sa voi in azione io sono una femmina e sto a scocci tutto che siamo di io non fa i brava adesso non va i brava ma immaginando un po' che è un lupo che si può e io sono un errone tutto nero poi tanti strisce queste salsicce queste sono i mozzù queste sono quelli italiani io sono una bella minuccia sono una bella minuccia